Il vento interno spalanca le finestre senza domandare. Si squarciano da sé i quartieri, i vicoli più sudici e bui. Gli agglomerati interi si sgretolano ignari, formando cangianti sabbie che ardono la gola e prosciugano il cuore. È un'empia fanfara militare nel regno poderoso e colossale delle mie impudiche brame. Le vie dei canti insegui, così infiniti agli incroci dell'esilio che non trovi mai una fine. Fermati, con me prosegui. La tua bocca geme carnale. Senza la mia, dissecca, si spacca e finge prematura morte per non sfinire nell'arida follia di crudel lussuria. Sotto i flebili sibili di raggi d'un vernal sole, acceso verso il cielo, ma opaco dentro a chi non vuole. Lame terrose si svolgono da un giaciglio sepolcrale, dove rose stranamente attese fioriscono, stagliate alle marmoree ruggini di lapidi distorte e si fatue senza il loro nome. Sanguindano di neri stracci e lamine di morte, statue ferite e deformi, che non possono più danzare. Sulla pelle trascurata in zampilli vetrosi delle fontane, di ville ottocentesche abbandonate, nell'or più autunnale decadere, getti, gridi oramai appassiti, da fori ossidati, che presto dovrai sigillare. Smantelle dimore e nascondi me nel tuo cuore, come un impavido esploratore che tregua né pace più ha. Passioni ombrose nei versi sospesi di respiri più tesi, s'aprono nei suoni vibranti di battiti d'ali duali, su eccentrici strapiombi per i nostri voli solitari, e noi viriamo verso ambigui velieri corsari. Ritorna alla mente quel lontano bagliore, tintinnio velato di cupe campane. Da lontano giungeva il vento nel nostro sobrio cortile. Le tue perdute stanze africane faceva dolcemente ampliare. Solenne il serpentario sagittario danza acuminato. Ricordi oltreoceano di copricapri di indiani natii. Regale il serpentario lungo piumato sulla savana dorata le serpi lo vedi ghermire. Eutalie, dalla Grecia decaduta, sbocciano celesti, come trasparenti e venose vesti, di raffiorati acque marine. Le nascose, le illuse. Suoni concentrici, di inquietanti turbine. Spatodee campanulate, spade calde, acuminate, fiamme ardenti dalle foreste più intricate, di un'Africa perduta che non ritornerà più. Le occultò, le invase. Con le amalgame trascinanti di sue ferventi parole d'amore, mi perdo, disperandomi di te, mi mando. Fra il nero confuso d'ultimo slancio all'uso, dove intenso è il mio scampolo illeso, d'un viola violento, mutato in elettrico blu. Morenti di atomee, nelle acidità degli oceani, non canteranno il nostro prezioso ossigeno, mentre possidenti oltraggiosi, furbi, bipedi pietosi, uccidono foreste primarie, selve equatoriali, dal beneplacido d'ottusi governi ed abili multinazionali. L'Amazzonia derisa piange il suo destino, insieme ai ciclici mutamenti agli oscillanti assi, alla precessione degli equinozi, in questa satura parte dell'immensità. Un vento aborigeno che ci canta le vie demiurgiche, attraversa la nostra insulsa distanza, nel verso d'una promulgata assenza, al nostro vertice d'incontrastata unità. Dimmi che rientreremo in noi. Dimmi che lo vuoi. Che tutto cambierà. Hai aperto le finestre all'intenso sole ottobrino, defilandoti dalle mie incessanti parole, brano dopo brano. Questo sole indifferente che parla dell'inquieto e di continua precarietà.